Uno Ciao amici, ciao Fabio, ciao amici di qui Studio Vestadio Io sono ancora in vacanza e ci resto e ci resto, non vengo a parlare di cretinate ancora fino a settembre Comunque, sono qua sulla boa dei bagni Colombo di Spotorno 1892, nato addirittura prima della Juventus, che è nata nel 1997 ma di Colombo per affrontare un problema Un problema che nasce in quella città che si chiama Roma C'è questa leggenda metropolitana secondo la quale a Roma credono che Spotorno sia un paese per vecchi Bene, allora vi voglio presentare le nostre vecchiette Cominciamo da Vera, salutate Giulia, detta anche Nausicaa e Monica Ciao, ciao a tutti Ecco, siccome le vecchiette piace anche bere, le vecchiette adesso si faranno una bella pinta di valeriana Vai con la valeriana Eccola qua la valeriana Vai, vai Pronto signor la valeriana Versa la valeriana che poi andiamo tutti a dormire Ecco qua Spagni Colombo Spagni Colombo Alla faccia di Melli E della Juventus No, la Juventus Non ci faccio volare in acqua Esatto Una gaffa, ma non c'è il premetto Adesso sono minorista Eccolo Eccolo Sembra la roba perfetta I bagni Colombo Ci siamo Tu beni alla Carganella Alla salute Alla salute Di Melli Di tutti quelli Che non sono mai venuti a Spotorno E non possono affrontare Le nostre vecchiette Ciao, ciao Fabio Divertiti Con tutta quella ciurma Ciao, io mi diverto con loro Ciao Vediamo Prosi Dai le prosi Dai le prosi Ok Ciao